Buongiorno amici e benvenuti a questo mio nuovo video. Oggi andremo a visitare una località misteriosa, ricca di simbologia, ricca forse anche di esoterismo. È un'abbazia molto famosa in tutto il mondo, si trova nel Cuneese, quale? L'abbazia di Staffarda. Se la cosa vi interessa vi aspetto dopo la sigla, ma prima vi invito ad iscrivervi al mio canale. Come fare? Semplicissimo, basta cliccare sulla parola iscriviti che trovate qua sotto. Cliccate anche sulla campanella per rimanere sempre aggiornati per quanto riguarda i video che io vado a pubblicare. Bene, adesso ragazzi, pronti per andare a visitare questa abbazia? Certamente, allora sigla! Siamo arrivati all'abbazia di Staffarda, o meglio Santa Maria di Staffarda. Siamo nel comune di Revello, in provincia di Cuneo, a poco più di 20 km da Pinerolo. Adesso andrò all'interno per fare il biglietto e da questo momento in poi vi farò vedere la magia dell'abbazia di Staffarda. L'abbazia di Santa Maria di Staffarda, correttamente orientata secondo l'asse est-ovest, è uno dei monasteri medievali più affascinanti e importanti del Piemonte. La sua fondazione risale al periodo compreso tra il 1122 e il 1138, su terreni donati nei primi anni dello stesso secolo dal marchese Manfredo I di Saluzzo ai monaci dell'ordine cistercense. È in quest'epoca che nella pace della pianura che affaccia sul Monviso nasce il nucleo originario dell'abbazia sul territorio dell'antico marchesato di Saluzzo. I monaci dell'abbazia, fedeli alla regola cistercense che pone il lavoro manuale al centro della vita spirituale, si applicano per valorizzare il territorio con elaborate opere di bonifica che donano al marchesato nuovi terreni fertili da coltivare. Nel giro di pochi anni Staffarda diventa un importante centro religioso e agricolo, crocevia delle campagne circostanti come luogo di preghiera e scambio dei prodotti della terra. Il monastero diventa il cuore della comunità saluzzese per poi perdere purtroppo la sua centralità strategica a partire dal XIII secolo. Nell'agosto del 1690, durante la guerra dei 9 anni, le truppe francesi guidate dal generale Catinat invadono l'abbazia nel corso della battaglia di Staffarda, ma l'esercito sabaudo di Vittorio Amedeo II si oppose alle truppe francesi di Luigi XIV, purtroppo senza avere dalla loro parte la vittoria.
Durante la battaglia vennero distrutte da parte dell'esercito francese l'archivio, la biblioteca e parti del chiostro e del refettorio. Con bolla pontificia emessa da Papa Benedetto XIV nel 1750, Staffarda entra a far parte del patrimonio dell'Ordine Mauriziano di Torino, che custodisce ancora oggi il suo fascino fuori dal tempo. La regola di San Benedetto, su cui si fonda l'ordine cistercense, impone la frugalità in ogni espressione della vita religiosa. Niente paramenti sacri, quindi, ed elementi decorativi all'insegna della semplicità senza sfarzo. Il rigore della regola si riflette anche nell'architettura romano-gotica del monastero. Staffarda si staglia imponente con una struttura a 3 navate con absidi semicircolari. L'utilizzo di materiali naturali come pietra e mattoni a vista ribadisce la rinuncia a ogni tipo di orpello e di impreziosimento. All'interno dell'abbazia di Staffarda si nota, soprattutto nella chiesa, la leggera asimmetria costruttiva, pensata per esaltare la spiritualità del luogo. Pietra e mattoni si alternano creando dei motivi ricorrenti bianchi e rossi e a volte anche qualcosa di color nero. E piccole stelle rosse decorano le volte delle navate. Su quella centrale in particolare è possibile seguire un percorso di simboli che va dalla nascita del mondo alla resurrezione di Cristo. In fondo al catino absidale trionfano il polittico di Pascale Odone del 1531, l'altare in legno realizzato da Agostino Nigra nel 1525 e il gruppo ligneo cinquecentesco della Crocifissione. Il chiostro, circondato in parte da colonnine, era il centro della vita monastica, nonché il luogo di raccordo dei vari ambienti del complesso, come il refettorio, in cui troviamo tracce di un dipinto raffigurante l'Ultima Cena, o la sala capitolare, a cui è possibile accedere ancora oggi nel corso delle visite guidate all'abbazia di Staffarda. Purtroppo se si è singoli non si può accedere. All'esterno la facciata con un portico a 4 arcate leggermente arretrata rispetto al resto della struttura è stata realizzata in una fase successiva. Completano il complesso abbaziale la foresteria e il mercato coperto. La Fondazione Ordine Mauriziano e l'Associazione Culturale Diagolart propongono diverse visite guidate dell'abbazia di Staffarda, pensate per la didattica scolastica e l'approfondimento per chiunque desideri saperne di più sul complesso religioso e sull'ordine cistercense. Le iniziative uniscono la dimensione del gioco con la divulgazione per favorire l'approccio alla storia dell'abbazia medievale e al patrimonio dell'ordine mauriziano. Un'occasione speciale, insomma, se volete conoscere a fondo una delle più prestigiose abbazie del Piemonte, collocata in un territorio dal forte valore storico. L'abbazia di Staffarda è avvolta da un mistero che è stato celato fin dall'inizio, fin dalla sua costruzione, ad opera dei frati cistercensi, i quali volutamente la costruirono in maniera asimmetrica. Nel libro di Giacomo Volpini, intitolato Staffarda misteriosa, parla di queste asimmetrie, queste irregolarità strutturali, che non si nascondono solamente nella struttura dell'abbazia, ma si possono trovare ovunque. Irregolarità che, secondo il Volpini, sono state volute per nascondere qualcosa. Ma che cosa? Questo ad oggi non lo sappiamo, in quanto sono delle regole non scritte che solo ad un frate cistercense sono note. Il messaggio che potrebbe essere nascosto nell'architettura di questo posto dovrebbe essere molto oscuro, un messaggio che non poteva essere alla portata di tutti, ma soprattutto non doveva essere compresa dalla Chiesa centrale di Roma. Non dimentichiamo che i roghi per eresia erano all'ordine del giorno.
Quando verrete a visitare Staffarda, non guardatela solo con gli occhi del visitatore, ma cercate di entrare nel mistero del luogo e noterete tutte le differenze. Nulla è uguale. Provate a cercare. Una forte asimmetria la possiamo riscontrare nella parte absidale della chiesa. Infatti voi notate praticamente e chiaramente che l'abside di sinistra è più grande rispetto all'abside di destra, dove praticamente c'è la rosa di Staffarda. Ma per quale motivo c'è questa asimmetria? Sicuramente soltanto i frati cistercensi sanno darci la risposta. A noi non è dato sapere. L'emblema più misterioso dell'abbazia è però la rosa di Staffarda, che è quella che voi vedete alle mie spalle, collocata alla fine della navata di destra. Un intricato intreccio di curve e cerchi in posizione asimmetrica rispetto alla parete. Una scelta per quanto riguarda la sua posizione non casuale, come ad indicarci che i motivi della cornice della monofora e la rosa siano collegate tra di loro. Un disegno dal forte valore simbolico che affascina e incuriosisce senza rivelare la sua origine. Per chi ama la simbologia avrà sicuramente notato in questa rosa la forma del nodo dell'Apocalisse o nodo di San Giovanni. Collegate alla rosa ci sono anche le due coppie di simboli che si trovano sulla volta a crociera, proprio sopra la rosa di Staffarda. Questa rosa rappresenta il perfetto simbolo della dualità, ovvero il macrocosmo con il cerchio grande e il microcosmo con quello piccolo, ovvero Dio e l'uomo. Inoltre i due cerchi sono annodati da una figura che sembra un fiore a 8 petali, che è quella di colore rosso. Il numero 8 non è un numero a caso, infatti è il simbolo dell'infinito, del moto eterno. Con questo fiore, i suoi 8 petali, o chiamiamolo pure doppio nodo templare, rappresenterebbe la connessione tra l'uomo e l'universo. Si potrebbe parlare molte ore di questo tipo di simbologia, purtroppo non abbiamo il tempo, ma vi invito, per chi fosse interessato, ad approfondire l'argomento. Vi garantisco che ne rimarrete veramente affascinati. Un'altra cosa che va notato è che la rosa di Staffarda si trova proprio vicino a una croce patente e vicino alle scale dove i monaci scendono per poter entrare all'interno dell'abbazia. Sapete quanti sono gli scalini? 33. Vi ricorda qualcosa questo numero? Quello che c'è alle mie spalle è un osso di un pesce. Infatti la leggenda narra che i monaci durante un periodo di forte carestia pregarono il buon Dio affinché portasse loro qualcosa da mangiare. E così avvenne. Infatti nel canalone che c'è qui di fianco all'abbazia trovarono un grosso pesce che riuscì a sfamare tutti i monaci per circa 40 giorni. E quello che rimane è appunto questo osso qua. Ma questa è ovviamente una leggenda. Ma io voglio essere un po' più incisivo. E se anziché essere un osso di un pesce, perché visto che i pesci hanno per lo più ossa completamente diverse da questo, se questo fosse invece un osso di un drago, a voi lascio il pensiero. Ma la domanda nasce spontanea. Ci sono stati i templari a Staffarda? Ma certo che sì. Per circa 2 secoli i cavalieri templari scortarono le suore cistercensi da Staffarda alla Certosa di Montebracco. Purtroppo una bolla papale del 1345, la Damnatio Memoriae, ordinava di eliminare tutte le croci templari presenti nel sito, a seguito delle vicende che vide l'ordine e il suo gran maestro Jacques de Molay tra il 1307 e il 1314. Ma allora, questo monolite cosa sarebbe? Per alcuni sarebbe la M di Manfredo o di Maria, ma questa non è una semplice M.
se la guardate bene è diversa e infatti questa M gotica incorpora sia la M che la T, cioè Milizia Templi, ovvero Cavalieri del Tempio, ma è anche il monogramma di Madre Maria, cui cistercensi e templari erano devoti. Se osserviamo attentamente i colori dell'abbazia, noteremo una tricromia dominante, ovvero il bianco, il rosso e anche se in piccola parte anche il nero, i colori della bandiera templare. Inoltre a legare i cavalieri templari a Staffarda è San Bernardo di Chiaravalle, il quale fu la vera guida dei monaci cistercensi e dei templari. Infatti a quest'ultima, con la regola, il santo si legava profondamente ai cavalieri. In realtà sono tantissimi i simboli, a volte evidenti, altri meno, che ci inducono a dire che questo era un possedimento templare. Il monolite che voi vedete originariamente non era in questa posizione, sicuramente per motivi di ristrutturazione era stato spostato per essere poi messo qui al centro della piazza di Staffarda. Un'altra ipotesi potrebbe essere, essendo questo qua un simbolo mariano, poteva essere un'indicazione ai pellegrini che su questo luogo la chiesa era dedicata a Maria, ma stava a indicare anche, a mio avviso, che i pellegrini con questo simbolo erano tranquilli perché era un possedimento, era un sito dove erano i templari a custodirlo. Arrivati finalmente a casa dopo questa bellissima avventura in questa bellissima località, l'abbazia di Staffarda. Vi consiglio vivamente di andarla a visitare, ma non in un giorno come questo con le nuvole, ma quando ci sono le belle giornate, quando c'è il sole, per poter godere appieno dei colori e della magia del sole che entra all'interno delle monofore all'interno appunto dell'abbazia. Per raggiungere Staffarda è molto semplice, si raggiunge la tangenziale di Torino, alla tangenziale di Torino uscite per andare verso Pinerolo, raggiunti Pinerolo seguire l'indicazione per Saluzzo. Seguite la strada che è la 589, attraverserete alcune cittadine tra cui la città di Cavour. Sempre verso Saluzzo troverete poi l'abbazia di Staffarda sulla destra che comunque è indicata. Lì potete parcheggiare perché c'è un ampio parcheggio. Bene ragazzi, io concludo questo video. Se vi è piaciuta la località mettete un like, se avete dei suggerimenti scrivetelo semplicemente sui commenti. Bene, io concludo citando sempre il buon Nico Cereghini, ovvero casco in testa e ben allacciato, luce accese anche di giorno e prudenza sempre. Ciao ragazzi, ci vediamo al prossimo video.